Mio padre è morto partigiano a 18 anni, fucilato nel nord, manco so dove. Perciò non l'ho mai visto. So com'era da quello che mia madre mi diceva. Giocava nella Roma primavera. Mo' l'altra notte, mentre che dormivo, sarà stato 2, 3 notti fa, mi è parso di svegliarmi all'improvviso e di vederlo, come fosse vero. Sulla faccia c'aveva un gran sorriso che spandeva una luce come in cielo. Ammazza come dormi, m'ha strillato. Era proprio lui, ne so sicuro, lo stesso della foto che mia madre c'aveva sul commò, dietro una fronna de Parma tutta secca, benedetta. Un ragazzino che ride in camiciola col fazzoletto rosso sulla gola. Ma siccome che io sognavo i sogni miei, dalla sorpresa gli ho chiesto: ma chi sei? So tuo padre, m'ha detto lui ridendo. Che te vergogni forse alla tua età di chiamarmi col nome di papà? No, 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 papà, te chiamo come hai detto. Mi fa ridere vederti al naturale. Scusami tanto se mi trovi a letto, che vuoi sapere? Non mi posso lamentare. Non sono signore, 32 anni, davanti c'ho una vita. Ancora non è chiusa la partita, lo sai? Da quando mamma si è sposata con mio padre, che poi sarebbe il mio patrigno. A ste parole ho visto che stringeva un po' gli occhi, come quando c'è sta il sole troppo forte. Scusa papà, io credevo che lo sapessi. Ma lui ridendo, senza farci caso, spavardo, spensierato, mi ha risposto: ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come fallassato. Quando giocavo al calcio, e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre, l'abbracciavo. Giocavo con la vita. E non volevo. Coi fascisti però non ci giocavo, perché io lottavo, lottavo, lottavo. Poi mi ha toccato i piedi dentro al letto, che mi ha fatto venire quasi in infarto. E ha fatto un gesto come a dire: sei arduo. Dimmi un po', dice, prima d'andare via, mi sai di che ne hai fatto della vita che t'ho dato giocando con la mia? Voglio sapere, sto mondo l'hai cambiato, sto gran paese l'avete trasformato, l'uomo nuovo è nato o non è nato, in qualche modo ci avete vendicato. E rideva, con gli occhi, con i capelli, sembrava quasi che lo facesse apposta. Mi sfotteva, capito, quel puzzone, rideva e aspettava la risposta. Ma tu che vuoi con tutte queste domande, oh? Mo' perché sei mio padre te ne approfitti? Tu m'hai da rispettare. Io sono più grande. Vabbè che adesso accampi i diritti perché sei partigiano, fucilato, ma se mi fai svegliare io da rispondo, ma basta solo che ripiglio fiato. Certo che la vita è migliorata. Avemmo pure fatto l'avanzata. Travolgente, hanno scritto sui giornali. Meglio così, mi fa, se vede che è servito. Vedi, quando che mi hanno fucilato, non ho strillato le frasi dell'eroe. Pensavo a voi, che sullo stesso campo avreste certo vinto la partita, pure che io perdevo il primo tempo. No, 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 un momento, papà, te spiego meglio. Non è che avevo proprio già risorto. Nella misura in cui ci sta il risvolto. E allora quel ragazzo di mio padre che stava a pettinarsi nello specchio sa rivolta, mi fissa e mi domanda: ma insomma adesso il popolo comanda? Qui sono zompato sul letto, con una mano mi reggevo le mutande, con l'altra cercavo di toccarlo, ma non potevo perché era tutta nana. E allora gli ho parlato. Perché mi era presa come una malinconia e non volevo che se ne andasse via prima di sapere bene com'è stato. Sei ragazzo, papà, come ti spiego? Non puoi capire come cambia il mondo. Ci vuole tempo. E il tempo se li magna, i sogni nostri. Io sai che faccio? Aspetto. Tutto quello che viene io lo accetto. Siamo contenti se la Roma segna. I compagni sono tanti e gli esordi sempre pochi. E non c'è sta più tempo per i giochi. Ma sono sempre quelli che ti strappano le penne. Ma tu non puoi capire, papà, sei minorenne. Se eri vivo ti davano 30 anni. Meglio, meglio che ritorni da dove sei venuto, perché quelli che ti hanno fucilato, proprio quelli, qui ti fanno morire tutti i giorni. Lascia perdere, papà, qui non è aria. Siamo cresciuti. E
e non siamo più bambini. Torna a giocare con gli altri ragazzini che hanno fatto come hai fatto tu. Noi siamo seri e non giochiamo più. A sto punto mio padre si è stufato, ha fatto due spallucce, un saluto, si è rimesso un saccoccia alla sua gloria e voltando le spalle se n'è andato, ripetendo nel vento la sua storia. Ma che ne so io di quello che è successo? Io sono rimasto come l'ho lasciato. Quando giocavo a calcio e mica mi stancavo. Giocavo con tua madre, l'abbracciavo. Giocavo con la vita. Non volevo. Coi fascisti però non ci giocavo perché io lottavo.